Un'interprete dal nome impronunciabile, Jana Kohoutova, che propone per la scuola alberghiera di Merano un evergreen del quartetto di Liverpool, Let It Be. Jana vive e studia in Cecoslovacchia e si trova a Merano per uno stage di studio. Il festival l'ha catturata e lei simpaticamente si è gettata nell'avventura riuscendo a conquistare un preziosissimo secondo posto. La scuola alberghiera di Merano ha offerto un simpatico intermezzo per molti versi artistico costruito sulle capacità professionali dei suoi allievi. Veloce sbirciata dietro le quinte per assistere agli ultimissimi preparativi delle ragazze della Rainerum. Ah no, vabbè, ma siamo tutte uguali, è per il nostro balletto, così vedrai poi com'è la musica, com'è. È un ragno comunque. Un ragno? Croce, non so, riprende un po' i colori e i temi del costume. Danza moderna? Sì, sì, danza moderna, siamo venute 2 anni fa e ci è piaciuto tanto e siamo tornate. E adesso stranamente sono calma, speriamo di mantenermi così per quando dovrò ballare. Comunque, no, bello, è stato bellissimo. La giuria spesso si è trovata in queste sere di fronte ad un compito improbo. Esempio eclatante è rappresentato da questo doppio primo premio ex aequo, rispettivamente assegnato nella categoria gruppi musicali all'Istituto Tecnico Industriale Galilei con una spumeggiante Everything About You e al Liceo Scientifico Torricelli con Lupin e il ripescaggio di un anzianotto pezzo dei Rolling Stones, Sympathy for the Devil. Sempre pronto all'avventura lui è, un tesoro al sicuro non è, se c'è l'intorno Lupin, oh Lupin, con il rischio gioca sempre perché, per lui nulla di impossibile c'è, sempre molto audace, questo è Lupin. Whisper, he'll be in the book and say, we never.
Le mele fanno bene, c'hanno la vitamina, una mela al giorno toglie il medico di torno, meglio farsi le mele che farsi le pere. Dove hai messo tuo mandolino, pagliaccio italiano? Eva offrì la mela del Südtirol ad Adamo, il quale rispose: la mela no, costa un'ira di Dio. Ma Eva lo minacciò di fargli la tessera all'SVP e Adamo allora fu costretto a mangiare il frutto. Centro perfetto e primo posto per i geometri del Delai con questo numero di arte varia etnico dissacrante. Complimenti per la fantasia. Capitanate da una irriducibile Chiara Molon, le ragazze del Linguistico Rainerum hanno invece spopolato nel settore della danza moderna, mettendo in scena uno strano cocktail fra Carmina Burana e Crack Hitler. In perfetto stile Freddie Mercury, Petra Ruffini dello Scientifico Torricelli offre allo straripante Palasport un saggio di vera bravura con due pezzi dei Queen, The Great Pretender e I Want to Break Free. I want to break free. I want to break free. I want to break free from your life. Assieme ad uno scrosciante applauso, la bravissima Petra conquista l'ambito primo posto nella categoria cantanti solisti.
Lo scrutinio si conclude in una manciata di secondi ed il verdetto 93 è Liceo Scientifico Torricelli. È stupendo, non si può dire, è meraviglioso. Cosa si prova? Sto quasi male, sto benissimo, è bellissimo, una cosa inaspettata. Sono emozionatissima, sono contentissima e devo questa vittoria a tantissime persone, specialmente al mio rappresentante Ivan Conter, che è stato stupendo, e al mio ragazzo Demis, perché mi è stato veramente vicino. Ah, yeah, very much. It was perfect for me. Right. È stato anche tanto lavoro, però è stato bello. L'importante è divertirsi. Divertirsi per divertire la gente, divertirsi tutti! Il prossimo anno l'arte varia non si deve fare qua, cioè questa è la cosa che mi ha dato fastidio di quest'anno, perché l'anno scorso è andata uguale, fischi, urla, i ragazzi si preparano, lavorano, a noi non ci hanno tanto fischiato, però anche per le altre scuole non è giusto, quindi propongo di farla a Rainero. Rimaniamo sul dubbio del festival, sul discorso chi vivi, no, studia e vivi, ecco questo paradossale equivoco che si vuole più bene al babbo che alla mamma. E su questo dilemma post-festivaliero il sipario si chiude e l'appuntamento è per il 1994 con qualche volto già conosciuto e con qualche nuovo giovane alla ribalta.